Steph! Dai, mi stavo andando bene, mi stavo divertendo, perché mi hai chiuso la mappa? Fai schifo! Perché ogni volta che perdi sei un fallito? No, ogni volta che perdi devi fare il fallito, solo quando vinci ti vanno bene le lucky, Steph, le lucky race Sei un infame! Hai già capito, Fer, è vero? Eh sì È già tutto chiaro Ti vedo qui di fronte, quindi so già cosa andremo ad affrontare oggi, Steph Però c'è una bella notizia, apri la cesta centrale Oh, beh sì, allora questi, Steph, sono finalmente dei lucky block decenti in cui succederanno tante belle cose Consolini, registrate tutto quello che stai dicendo perché è la prima volta che lo dice Allora, a me l'assistente segreto numero due ha lasciato il FAMAS, che ha scritto che è anche la sua arma preferita Non è vero Che io sto adorando Perché? Boh, per dirlo Ma scusami Ma ti fai gli amari tuoi Perché è impossibile, Steph, che l'arma preferita di qualcuno non sia uno scar È una cosa impossibile Il FAMAS è bellissimo a fare No, no, per favore Vuoi dimostrare? Steph, ti uccido 3, 2, 1 Dai, non ho visto Perché non mi ricarica mai sto schifo È fortissimo il FAMAS È scarico Perché mi ha dato armi che non funzionano, Steph? Perché? Spiega Perché il FAMAS è migliore dello scar Inizio, ciao, Steph È semplice Sto aprendo il primo lucky block Ci sei? Sì, vai, parti Ok, un piccone Ok, nulla Bello, un piccone di diamante Come nulla Adesso esplodo Dei fiori belli Ma Che è successo? Praticamente ho aperto un lucky block Mi ha dato un fiori Ho detto Ok Ok Un lucky block è cattivo E non mi sono resa conto che aveva fatto un buco in terra Quindi sono finita proprio Dentro totalmente Senza Avrei avuto la scena Perché Stanno piovendo diamanti Sì, sono io, scusami Ah, ok Cioè, non dovrei chiedere scusa, no? Ok No, era bella Accidenti Opla, opla, opla Occhio che c'è subito nel parkour da fare E se ricordo bene Infatti Qua Ok Che sta succedendo? Mi è spainata una casa Allora Stefano, a me è capitato un fortaporto Ci credi? Stai scherzando? No, nel senso Che praticamente ho aperto un lucky block E mi è spainata una costruzione istantanea Quella lì che vedi Con la casetta Dimmi che non è un fortaporto Tutta la vita Eh, in effetti Tutta la vita Allora Sembrano un po' cattivi Che si lucky block Ok Eh, vabbè, certo Sono di Fortnite Che t'aspetti le cose Belle, tranquille Eh, no, vabbè Vado Una buona via di mezzo Mi stai mettendo ansia Perché Io? Sì Perché? Perché dici che sono cattivi Jeb A me stanno capitando solo cose Abbastanza belle Quindi adesso che l'ho detto Il prossimo mi farà esplodere No, c'è A me è capitato un evento Che non Nien che dire che mi ha fatto esplodere Un po' di più Pensavo di essere morto Che se stessi arrivando a TNT Mi sono lanciato In realtà erano delle carote Ok Capisci Ok Tu mi hai fatto spawnare Lucky block ovunque Devo spaccare Molti più lucky block Che quelli che avevo Furfante Ma perché a me i lucky block Buccano sempre il pavimento E stanno sempre cercando Di farmi cascare Boh Si divertiranno così Bella cosa Allora Questa mi sembra una roba Abbastanza forte Che ce la teniamo qua Mmm Bello questo Dammi Questo non mi sembra Un gran che invece Buttiamo va Buttiamo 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 Come sempre Voglio tenermi l'inventario Abbastanza libero Per poter prendere nuove cose Una bella spada Fammi vedere sta spada Bella Bella Più bella di quella Che già avevo Ottimo Ottimo Dove sei Stef? Da un po' che non ti vedo Belle d'oro Queste sono utili Quando dovrò uccidere Stef A fine corsa Dove sei Che stai zitto? Che ti è successo? Cioè mi giro La vedo cascare dal cielo Che ti è successo? Che ti è successo? Niente c'era una cosa Senza texture L'ho bevuta Mi ha dato un jump Che sono diventato Una sorta di razzo E sono morto Ma non le devi bere Sta roba Stef Eh vabbè Farerlo curioso Eh non devi bere No Ops Ogni tanto mi dimentico Eh Ok nulla Ma io dove sto andando? Cioè perché qua Non vedo più una ceppa Cioè dove devo andare? No Ah qui sopra Ok Perché tutta sta roba? Ok Che ho Vento Che ti succede Stef? Racconta Ho trovato un lucky block Che mi ha dato 28 lucky block Buona fortuna ad aprirli Ma tanta buona fortuna Li ho buttati nel vuoto Fa finta di nulla E sono caduto insieme Adessi Non gli è frega niente Non gli è frega niente Allora ragazzi Io lo so Vi sto deludendo Stavo giocando Malissimo A me sta andando tutto bene Però No c'è Non lo so È colpa di Fere No è colpa tua Mi ha fatto comparire il lucky block prima Mi sono arrabbiato E da lì in poi ho smesso di giocare Ma non è vero Sei un bugiardo Ti stai diventando pure roba Ma Fere Qualche sei stata tu eh Non te sei neanche accorta Hai aperto un lucky block E niente che ti sei resa conto È stato tu Geronimo Ok No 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 vai via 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 Non voglio morire Ok ok Sono rimasta con un cuore Era un cavolo di coniglio assatanato Voglio che i rossi Mamma mia Mi ha lasciato un cuore di vita Un cuore Un cuore Proprio uno Non due Uno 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 Ok Belli Sono stata io Sì Mi sa proprio di sì Mi sa proprio di sì Ok Ok Ma lui è buono Era quello che mi picchiava insieme a Nat E quindi è buono per forza Anche se l'odio E quel cavolo di lupo Al contro Steph Non ti sto capendo Sei sempre morendo Ti lascio perdere Ho deciso di ti lascio perdere Meglio non ascoltare Steph Allora sto fino in un posto Brutto Come te È pieno di animali Perché è pieno di animali Boh Non lo so Forse è colpa mia Non vincerai mai Fere Non vincerai No mi è capitato una Oh cavolo Steph Che era? Un gasto L'ho distrutto col fama Ma l'hai vista la mia colonna? Cosa? La mia colonna di Lucky Block E devi romperla quella Eh lo so Vai Non ti cerca di salire in alto Pedala Non rompe Pedala Ah sono piovento molto di robe Ma che siamo mati Oh cavolo Ho visto da lontano Mi è capitato un pozzo in testa Ok Steph Ho visto piovere dall'alto La latinetesi Mi dispiace Mi dispiace Steph Questa ma la voglio mettere Per di più Il nostro checkpoint comporta dover cadere nell'acqua ogni volta Eh lo so E io non sono molto bravo in sta roba Manco io Quindi penso che ogni mia morte varrà a dire il minimo tre morti Ok Bello Ho capito come si fa E non te lo spiegherò Muori una volta Fere Cos'è sta roba? Mi è capitato un foglio strano Lo voglio leggere Jump in like a man Cos'è? L'ho buttato nel pozzo E mi sono più I diamanti Smeraldi Gold E tutta roba strana Vabbè Meglio Fere Lo vuoi un regalo? No Non mi piacciono i tuoi regali Quella è la TNT Fere? Sì Sì Per fortuna non me ne sono accorta Se l'ho andata avanti Non sono esplosa Cioè mi ha leggermente colpito Tieni Che è? Che è sta roba stai? Ho fatto l'inventario pieno È bello È una roba che ho provato prima Rocket jump Non l'hai mai trovato? Sono caduto No non l'ho mai trovato Che fa scusami? Che problemi ho oggi Raga Ma aiuto? Che è successo? Ti è incastrata? No ho bevuto quella cosa che mi hai dato Ok Però c'è qualcosa sopra che ti incastra Mi hai fatto a forza No Maledetto Lo sapevi che faceva questo vero? Te l'ho raccontato prima Lo sapevi vero Steph? Sì ma non pensavo fosse questo Fai schifo Dov'è? Dov'è? Dov'è il maledetto? Oh Dov'è il maledetto? Fere? Ho uno scar e non ho paura usarlo Dove sei? Sei avanti? No io sto salto non lo so far Inventori? No Steph Mi esploso tutto lì sotto Come ci arriva l'acqua? Ci provo ma Cosa? Perché mi giacchia l'inventario? È impossibile Non posso arrivare all'acqua Perché? Mi esploso tutto Mi esploso tutto Vediamo se saltando di più Riesco a beccarla Uh sì Bello bello Per fortuna Ma Che ti succede? Ok Ok Dai Era bugato Ok Steph era appena arrivata però eh Cioè mi hai sparato? No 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 vuole far rissa Ho capito No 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 L'acqua è rotta Non mi puoi rompere le scatole È difficilissimo E infatti centrarle è difficilissimo Ma già è rotta Ah ho capito Si è spaccato tutto E non è più semplice invece che più difficile No Vai a massimo velocità e salta dritta Filetti Ti fai gli affaritori Dritta per dritta saltando vai Sì prima ce l'ho fatta Infatti anche ora ce l'ho fatta Dov'è? Il maledetto schifoso Dove? Sicura di voler andare avanti? Usando i blocchi Sicura? Hai rotto le scatole Solo perché sei in vantaggio Sei un infame schifoso Io non voglio andare avanti Se tu sei calma io vado avanti E non ti sparo Sì va beh però ora sono calma Bene Ma schifo sto scar Dovrebbe essere bello come quello del gioco Lasciami in pace Non rompere il vetro Io ti avevo lasciato in pace Perché mi dice sempre Che ho l'inventario pieno E ricarica me l'allarma Ma che me ne frega che ho l'inventario pieno Allora devo trovare il modo di arrivare al punto in cui ero Cos'era You should not Blah blah Vabbè Ma che ne so Ma che ne so Andare avanti che non so Porto più questa gara Ok Ok Lucky Va bene Dai che no Io avrò tutto rotto qua Parkuro Sì Sì oggi parkuro Certo Sì sì Lo faccio eh Tranquilli consolini Che oggi Lo faccio Ok Ok Mettendo un blocco ci ho fatta Io mi devo ricostruire tutto il percorso Belli sti fiori Che fanno i fiori fare Non lo so niente No sono forti Picchiano Però non mi serve a nulla Come picchiano Ok Sì sì Ti permettono di picchiare fortissimo Ok Ok Sto scalando un posto Allora sono arrivato al mio punto Ti prego non farmi esplodere Grazie Che è sta roba Aiuto Cosa ti Non lo so Cos'è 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 Perè Perché mi dice inventario piano Ricarica Devi per forza buttare qualcosa Ma non è vero Ah è un ender dragon No non mi sta ad attaccare Aspetta Non ti ho fatto danno Ma muore No Sembra che non prenda danno Vero Ok Sembra incastrato Divertiti Fai quello che ti pare Qua ciao Opla Togliti Non vedo niente Con le tue zampe L'ho poi non visto accadere È quello che si merita Sì Ma non mi fa costruire Qui attorno Come me ne vado Dai Togliti Perché oggi non so giocare Non lo so Mi ha un po' buggato Steph Che cosa Il drago Sì Non riesco più a muovermi Cioè Non mi fa più costruire Quindi non riesco a spostarmi Da dove sta lui Capito Vediamo se qua sotto Riesco ad arrangiarmi A fare A me invece Sai va tutta la perfezione Nella vita Sai quando uno ha una bella vita Tutta perfetta Che tutti invidiano È quella di Steph È quella di Steph Esattamente quella di Steph Stiamo Ho il building Tutto pagato Mi tocca fargi Scaliamo tutto Qui insieme Ok da qui posso salire Voglio finire Questa brutta gara Ma Quello è un lucky block gigante Ok, sono riuscita a liberarmi del drago Più o meno Oh, che bellino Mi è capitato un maierino che ti fa Sono una mucca, mu Ce l'avevo anche io ma non l'avevo visto Bellino Perché Perché ogni volta che mi giro Steph Dai, mi stavo andando bene Mi stavo divertendo Perché mi hai chiuso la mappa Fai schifo Perché ogni volta che perdi Sei un fallito No, ogni volta che perdi Devi fare il fallito Solo quando vinci Ti vanno bene le lucky Steph, le lucky race Sei un infame